15, 10, 5, 4, 3, 2, 1, vai! 100! 100, sinistra 5, per destra 5, per sinistra 4, lunga piena, e i triangoli destra 5, stai a destra, tornante a sinistro, bravo! 50, rovescio, sinistra 5, 50, destra 4, stai a sinistra, subito destra 2, destra 4, stai a sinistra, subito destra 2, sinistra 4, piena, 30, destra 5, destra 3, intornante a sinistro, 50, bravo! 50 qua, sinistra 4, per destra 4, stai a sinistra, 20 e tornante destro, 20, tornante destro, sinistra 4, vai, vai, vai! 50, al rail, sinistra 4, per destra 5, e al secondo palo, destra 5, 50, allo specchio, stai a destra, sinistra 4, tieni, 30, destra 4, e subito sinistra 2, albiri, 100, sinistra 5, 80, e ritardo immersione destra, stretta leva, bravo! 20, sinistra 5, bravissimo! Sinistra 5, in destra 4, piena, al palo, destra 5, 20, sinistra 4, piena, 150 pieni, e albiri, sinistra 2, sulla sinistra 2, 50, 50, stai a sinistra, per tornante destro, tornante destro, bravo! 30, rovescio sinistra 4, sinistra 4, sinistra 4, sinistra 4, e destra 5, al secondo sinistra piena, 50, palo, sinistra 4, piena, 200, stai a sinistra, destra 6, per destra 4, tieni, al triangolo sinistra 4, veloce, per destra 4, in sinistra 4, veloce, doppia, sinistra 4, veloce, doppia qua, 100, stai a destra, per sinistra 4, veloce, sinistra 4, veloce qua, e destra 5, vai, 200, e attenzione Shikkan, destra, per 4, ricordati, per 4, bravissimo, grande, 100, al cartello destra 5, per sinistra 4, veloce, 5, per sinistra 4, veloce, per destra 5, 100, 100 qua, sinistra 5, e albiri ritarda, sinistra 4, tieni, e destra 5, 100, bravo, destra 5, per sinistra 4, piena, in destra 4, e sinistra 4, salta, tieni, 150, al rail, sinistra 4, tieni, in destra 4, gira, in sinistra 5, sinistra 5, qua, al blu sinistra 4, veloce, per destra 4, lunga, scendi, e sinistra 5, doppia, per destra 5, e sinistra 4, veloce, per destra 5, sinistra 4, veloce, per destra 5, alle gombe, sinistra 5, 20, sinistra 5, 100 rotti, ai triangoli, 20, al secondo blu, stacca in versione sinistra, stacca forte, 200, scusa, secondo rovescio, destra 5, bravo, dai, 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 secondo rovescio, destra 5, e sinistra 5, e sinistra 5, 30, destra 6, stai a destra, sinistra 6, rovescio, destra 5, sinistra 5, e destra 4, piena, lascia, 20, destra 3, piena, e stai a destra 50, sinistra 3, veloce, per destra 3, lunga, veloce, rovescio, sinistra 4, 3, veloce, e rovescio, sinistra 4, destra 5, e sinistra 5, e destra 5, piena, 50, piena, rovescio, destra 4, piena, stacca a sinistra 3, per destra 4, apre, per destra 5, lunga, e stai a destra, sinistra 5, e subito chicane, destra per 3, destra 4, apre, ok, scusa, ero in anticipo, 50, rovescio, destra 5, per sinistra 4, e destra 4, 20, e chicane sinistra, veloce, grande, 20, destra 4, veloce, 100, e arrende, destra 4, lunga, veloce, 150, stai a destra, sinistra 4, lascia correre, 100 sul fine, bravo, 6 e 10, grandissimo cazzo, grandissimo,